Trombonieri, la Pergamena Bianca, 34esima edizione anno 2008, trofeo Città Fedelissima, salto tutta la parte iniziale, giudici di gara, l'abbiamo già detto, il generale Giuseppe Accarino, colonnello generale Gennaro Bisogno, colonnello Carlo De Martino, signorina Giovanna Spadice, coadiuvato dalla signora Ada Pescico, designato dall'ASC in qualità di segretario. Decretiamo che il trofeo Città Fedelissima anno 2008 sia aggiudicato al Casale del distretto Pasculanum Senatore. Chiamo il Presidente e il Regio Capitaneo a venire qui a ritirare dalle mani di Sua Eccellenza Monsignor Orazio Soricelli il trofeo Città Fedelissima per la migliore coreografia, il miglior assetto in campo. È stato molto suggestivo, adesso posso sbilanciarvi perché durante la manifestazione non si poteva dare nessun giudizio, però ha colpito molto questa scelta di dare fuoco alle polveri in mezzo al campo. Vediamo Salvatore Senatore, figlio di Francesco. Francesco non vediamo il Presidente, quindi dalle mani di Sua Eccellenza Monsignor Orazio Soricelli, nelle mani del Regio Capitaneo del Casale Senatore, il trofeo Città Fedelissima. E ora da Copione tutti i capitani, i regi capitanei, lasceranno i loro casali per andare insieme al loro gonfalone all'interno del castello. Si aprirà il portale, andranno tutti i regi capitanei all'interno del castello e dal castello uscirà soltanto il gonfalone, accompagnato naturalmente dal Regio Capitaneo, che